Hai mai sentito parlare di alchimia? Cosa c'è davvero dietro a questo antico e misterioso artefatto? Bene, oggi faremo un viaggio affascinante attraverso i misteri dell'alchimia. Resta con noi fino alla fine, perché scopriremo insieme il significato nascosto di solve et coagula e sveleremo i misteri dietro questa pratica intrisa di simbolismo e magia. Se sei curioso di scoprire i segreti della trasmutazione e della ricerca dell'elisir della vita, questo video è proprio quello che stavi cercando. Cos'è l'alchimia? Che domanda intrigante, vero? Perché risulta così difficile ottenere chiarezza su quale tipo di arte si celasse dietro a schemi allegorici e testi apparentemente enigmatici? Si trattava di una pratica tecnica di laboratorio o di una disciplina esoterica? La maggior parte di questi interrogativi sorgono perché le discussioni moderne sull'alchimia solitamente si suddividono in un esame separato dei suoi due principali campi: le applicazioni pratiche da un lato e le mistiche dall'altro. Questo sembrerebbe strettamente un enorme errore a qualsiasi alchimista, poiché consideravano entrambi correlati da una legge basilare ed elementare. Ma ora spiegheremo questo concetto. Il primo dei due campi di cui parlavamo generalmente è stato perseguito da storici delle scienze fisiche che esaminano l'argomento in termini di chimica primordiale, medicina e, perché no, anche un po' di ciarlataneria. Nel frattempo, il secondo campo di solito interessa agli storici dell'esoterismo, psicologi e alcuni filosofi. Entrambi i temi hanno avuto un impatto continuo sulla letteratura e sulle arti, influenzando la loro popolarità all'interno della cultura. La pratica dell'alchimia, secondo quanto affermano i suoi studiosi, risale a tempi quasi tanto antichi quanto l'uomo stesso. Tuttavia, nonostante le dichiarazioni di coloro che ne sono coinvolti, risulta estremamente complicato tracciarne lo sviluppo in modo storico al di là di un certo punto, soprattutto se ci basiamo su fonti affidabili o prove fisiche. La confusione intorno all'alchimia è dovuta in parte al fatto che, fin dai suoi primi manifestarsi, lo fa in modo criptico, immersa in misteri e simboli, senza mai uscire dal suo status di dottrina nascosta e spesso perseguitata. Questi misteri e simboli erano così chiusi e individuali che spesso risultavano frustranti, persino tra gli alchimisti stessi, che a volte incontravano difficoltà nel decifrare le conoscenze degli alchimisti di secoli passati o addirittura contemporanei, ma provenienti da altre culture. All'interno della colonna principale e immutabile degli accoppiamenti alchimici più classici, troviamo gli stessi elementi chiamati in modi diversi a seconda dell'autore. Vediamo anche processi o sistemi impiegati da un alchimista completamente sconosciuto a un altro. Iniziamo in modo ordinato per cercare di dipanare il complicato intreccio proposto da questa antica arte. Nell'Alessandria egizia, durante la dinastia tolemaica, intorno al III secolo a.C., e grazie all'influenza della filosofia e del misticismo greco, egiziano e orientale dei secoli precedenti, si generò una corrente molto particolare da cui sarebbero emersi gli elementi fondamentali, sia tecnici che mistici, che avrebbero caratterizzato ciò che successivamente sarebbe stato conosciuto come alchimia. Questa era una disciplina difficile da classificare, che includeva, tra molte altre pratiche, la metallurgia, il misticismo, l'astrologia, la filosofia, la medicina e naturalmente la chimica. Fu una corrente sotterranea e misteriosa, una corrente ermetica, nel vero senso della parola, dato che il termine ermetico ci porta per mera etimologia a Ermete Trismegisto, figura di rinomanza, varca il confine mitico come il primo alchimista. Oltre a rappresentare un simbolo di mistero e occultismo, incarna il periodo dell'Egitto tardo, distante dalla gloria dell'antico impero e trasformato in una provincia greca prima di diventare parte dell'impero romano. Hermes Trismegisto simbolizza perfettamente la fusione di conoscenze occultiste greche ed egiziane, essendo egli stesso una combinazione del dio greco Hermes e del dio egizio Tot. Le influenze più evidenti della prima alchimia possono essere tracciate nei misteri greci ed egiziani, come i riti eleusini, i riti orfici o dionisiaci e naturalmente i misteri di Iside.
Va anche menzionata la filosofia greca e l'astrologia caldea, diffusa nelle colonie greche dell'Asia Minore dai persiani. Inoltre bisogna considerare l'influenza della Cabala e dello gnosticismo, sebbene ciò si verifichi nei primi anni dell'era comune. Alcune fonti all'interno del mistero suggeriscono che l'alchimia potrebbe aver avuto origine molto prima in Mesopotamia, nell'antico impero egizio e persino in Cina. I primi adepti la praticarono come una forma precoce di chimica e metallografia. Gli alchimisti egizi usarono la loro arte per creare leghe, tinture, profumi, gioielli, cosmetici e sostanze per l'imbalsamazione dei defunti. Nel corso del tempo questa disciplina si diffonde in luoghi dove già esistevano pratiche simili, sia in termini operativi che concettuali, approdando prima nel mondo musulmano, poi nel subcontinente indiano e successivamente in Cina. Questo spostamento fu causato dal cambiamento del fulcro dello sviluppo alchemico verso il mondo islamico dopo la caduta dell'impero romano, che in passato aveva esercitato un'ampia influenza su Egitto e il mondo islamico. Gli alchimisti iniziali provenienti dall'ambito arabo hanno apportato contributi di grande rilievo. Ad esempio, hanno enfatizzato il misticismo dei numeri inclusi nelle quantità materiali e nei periodi di tempo per i processi alchemici. A loro viene attribuita anche l'origine del termine alchimia. Uno degli alchimisti più leggendari, considerato da alcuni il padre della chimica, era di origine araba. Si sostiene che l'introduzione dell'alchimia in Europa sia avvenuta grazie alla traduzione, nel 1144, di un libro arabo sulla composizione alchemica, effettuata da Robert de Chester a Toledo, in Spagna, dove la convivenza tra cristiani e musulmani favoriva lo scambio culturale. Questa affermazione si basa sul fatto che Robert, nel prefazio del libro, indica che l'alchimia era sconosciuta in tutta Europa al momento della sua stesura, anche se si presume che potesse esistere, seppur in forma isolata, qualche praticante in Italia e nel sud della Francia. In quel periodo molti teologi scrivevano opere che avanzavano verso la conciliazione tra fede e razionalismo sperimentale, predisponendo l'Europa all'ingresso del pensiero alchemico, che ha continuato a crescere attraverso copie, traduzioni e compilazioni di trattati alchemici. Nel XIII secolo emerge una figura considerata il primo grande alchimista europeo. Roger Bacon, un frate francescano, ha cristallizzato le sue conoscenze in un libro intitolato La Grande Opera, scritto addirittura per il Papa Clemente IV. Anche se l'alchimia non era per lui più importante di altre scienze o specializzazioni e non produceva lavori allegorici sul tema, riteneva che l'astrologia e altri aspetti inclusi nell'alchimia fossero una parte essenziale sia della filosofia naturale che della teologia. Questo contributo ha stabilito riflessioni tra l'alchimia, la soteriologia e la teologia cristiana. Durante il Rinascimento, i fondamenti ermetici e platonici furono restaurati nell'alchimia europea. Quest'ultima si diffuse nel mondo occidentale e fu sviluppata anche da cabalisti, rosacroce, astrologi e occultisti. Come sempre, presentava un movimento pendolare tra i suoi due campi, quello mondano e quello spirituale. A livello mondano, gli alchimisti sperimentavano con processi chimici che portavano a grandi scoperte in vari campi, compresa la trasformazione di metalli base come il piombo in oro. Ciò veniva considerato una prova che, a livello spirituale, purificarsi eliminando la base materiale del sé e raggiungendo l'oro dell'illuminazione, poiché come è in alto, è in basso. Gli alchimisti fondavano notevolmente la loro pratica su sogni, ispirazioni e visioni, considerandoli guida per perfezionare la loro arte. Per preservare i loro segreti, redigevano testi che rappresentavano una fusione tra diari scientifici e grimori, ricchi di simboli misteriosi e scarsamente testuali. Tali simboli erano ritenuti particolarmente potenti nel modificare gli stati di coscienza. In quel periodo divennero molto diffusi gli impostori che si facevano passare per alchimisti, convincendo nobili e ricchi di possedere il segreto della pietra filosofale o dell'elisir della vita. Riuscivano a ottenere risorse per vivere come aristocratici, limitandosi a alimentare di tanto in tanto le speranze dei loro mecenati attraverso trucchi di illusionismo. Gli autentici alchimisti li chiamavano soffiatori
indicando che la loro unica abilità era soffiare sui mantici che alimentavano il fuoco dei loro forni. Tuttavia, è importante notare che esistevano anche alchimisti onesti che impiegavano l'alchimia esclusivamente nella sua dimensione pratica e scientifica. Dedicavano il loro tempo ed impegno a cercare di ottenere oro o altri risultati pratici da varie sostanze, senza intraprendere il percorso del perfezionamento spirituale, che alla fine costituiva il vero cuore dell'arte alchemica. Ora è il momento di cercare di descrivere in cosa consistesse questa misteriosa arte e perché la maggior parte commette l'errore di interpretarlo come una disciplina frammentata in due campi distinti. Come abbiamo menzionato più volte, l'alchimia sembrava gestire, in termini generali, due campi distinti, ma i veri praticanti li consideravano intimamente collegati, come parti di un tutto. Non c'era davvero una separazione tra scienza da un lato e spiritualità dall'altro. La loro particolare prospettiva sulla natura dell'esistenza indicava correlazioni tra ciò che è spirituale e ciò che è materiale, seguendo il principio come è in alto, così è in basso. In contrasto con alcune religioni che pongono una frattura insuperabile tra ciò che è spirituale e ciò che è materiale, gli alchimisti perseguivano la conoscenza assoluta sulla vera natura del mondo, nonché il perfezionamento e l'elevazione delle proprie anime. È un concetto complesso che, per comprenderlo, dobbiamo considerare che l'alchimia non presentava solo una realtà pratica limitata a un insieme di tecniche sperimentali chimiche in un laboratorio, ma questo era un complemento e talvolta una scusa che nascondeva una concezione filosofica dell'universo. Pertanto, il lavoro di laboratorio e le dettagliate descrizioni nei testi alchemici erano una semplice tattica per ingannare i non iniziati. Tuttavia, questi uomini erano esperti in queste attività pseudoscientifiche perché ne avevano bisogno. Tuttavia, la vera alchimia era l'alchimia spirituale. In questa concezione occupavano il ruolo di leggi canoniche essenziali i 7 principi ermetici: corrispondenza, vibrazione, polarità, ritmo, causa-effetto e genere. Questi principi erano la pietra angolare dell'esistenza e gli alchimisti credevano nella materia primigenia, dalla quale sostenevano che tutto fosse emerso attraverso innumerevoli trasformazioni. La materia prima, a sua volta, nasce da 3 principi che si combinano per formare i 4 elementi classici: zolfo, mercurio e sale. È importante notare che qui entriamo nel terreno allegorico e confuso che gli alchimisti amavano percorrere. Non si deve pensare che mescolando zolfo, mercurio e sale si crei la materia primigenia. Stiamo parlando di principi filosofici, non di materiali. Questi 3 principi simboleggiavano certe proprietà della materia. Ad esempio, lo zolfo rappresenta l'essenza maschile, la qualità secca, attiva e fissa della materia. Così come il mercurio, il principio femminile, freddo, umido, passivo e mutevole, si correlazionava con il principio del sale, considerato come legame o equilibrio tra entrambi i principi. La sostanza risultante da questi principi costituiva i 4 elementi classici. Ad esempio, la terra è fredda e secca, l'acqua è fredda e umida, l'aria è umida e calda e il fuoco è caldo e secco. Da ciò, le caratteristiche di qualsiasi sostanza erano il risultato della proporzione dei 4 elementi in essa presenti e, di conseguenza, della relazione tra i 2 principi di zolfo e mercurio inclusi in essi. Nonostante possa sembrare confuso, spero che si comprenda l'idea, poiché non esiste un modo più semplice per spiegarla. Si credeva che nei corpi celesti fosse presente un 5º elemento, l'etere, e molto più materia primordiale rispetto alla Terra. Per questo motivo, gli alchimisti ritenevano possibile la trasformazione di una cosa in un'altra attraverso una complessa serie di operazioni finalizzate all'estrazione dai materiali dei 3 principi, mercurio, zolfo e sale, che li costituivano, per poi riunirli nuovamente, questa volta in perfetto equilibrio. Credevano che in questo modo avrebbero ottenuto la materia primordiale, da cui avrebbero potuto successivamente trasformare qualsiasi sostanza desiderassero. Questo concetto è alla base del processo di trasmutazione, da cui derivano le 7 operazioni alchemiche: calcinazione, putrefazione, soluzione, distillazione,
congiunzione, sublimazione e coagulazione. Queste operazioni erano cifrate in ognuno dei 7 pianeti classici dell'astrologia caldaica: Mercurio, Saturno, Giove, Luna, Venere, Marte e il Sole. Ciò che rende interessante questo concetto è che la sostanza iniziale subiva processi successivi di dissoluzione e coagulazione, o come loro lo chiamavano solve et coagula. Questo processo venne considerato dai praticanti come la sintesi perfetta del procedimento alchemico. Approfondendo ulteriormente, questi processi portavano all'ottenimento di una polvere rossa, la polvere di proiezione, che gli estranei ai segreti dell'alchimia conoscono come pietra filosofale, ingannati dagli scritti criptati degli abili alchimisti. A causa del processo solve et coagula, la materia iniziale subisce un cambiamento di colore, passando dal nero al rosso della polvere di proiezione. In questa trasformazione graduale, che si svela realmente sull'alchimista e non su un pezzo di piombo, si presentano 3 fasi. La fase iniziale è la negredo, a volte chiamata nigredo, legata alla putrefazione e alla dissoluzione della materia, punto di partenza del processo alchemico. Simbolicamente si riferisce al caos primordiale da cui sarebbe nato il cosmo. In questa fase si verifica la separazione dei 3 principi che già conosciamo: mercurio, zolfo e sale. Nei vecchi testi e schemi di alchimia, questa fase era rappresentata in modo cifrato con l'immagine di un corvo o la testa di un corvo. Il colore scuro del corvo simboleggiava l'incontro dell'alchimista con il proprio spazio interiore. Con diversi metodi come la meditazione si ritiravano in uno spazio loro interno. Così gli si apriva la strada su una oscurità iniziale, una morte simbolica per poi lasciare spazio alla resurrezione. La seconda fase era l'albedo, a volte chiamata leucosis. Si raggiungeva quando dalla massa nera originale emergeva finalmente un punto bianco che si espandeva fino a cambiare completamente il colore nero in bianco. Si dice che rappresenti la redenzione delle anime, dove avviene la purificazione dei 3 principi separati nella fase precedente. In vari trattati alchemici si afferma che se il bianco ottenuto fosse sufficientemente puro, si poteva ottenere istantaneamente la trasmutazione in argento. Questa fase venne rappresentata dagli adepti in testi e schemi cifrati con la figura di un cigno bianco. Ora l'alchimista, dopo l'oscurità iniziale, inizia a sperimentare un mondo interno pieno di luce, un bagliore iniziale che spesso viene erroneamente confuso con la vera illuminazione. Infine, l'ultima delle fasi era la rubedo, a volte chiamata dose. In questa fase si verificava la riunificazione dei 3 principi già separati e purificati, un processo chiamato coniunctio, e come risultato di questo processo appariva il colore rosso, il colore dell'amore e della perfezione, ovvero la polvere di proiezione. Ciò significava che l'alchimista aveva completato la grande opera, come veniva chiamata l'ottenimento della vera pietra filosofale, non l'oro degli sciocchi, ma l'oro dei filosofi. Nel corso della lunga storia dell'alchimia, questa fase è stata criptata in testi e schemi in varie forme. Ad esempio, nel motivo degli uccelli che abbiamo osservato, corrispondeva alla fenice, che viene consumata dal fuoco per poi emergere trasformata dalle ceneri. Quest'idea cattura l'esperienza di spiritualizzazione degli alchimisti. Inoltre, sono stati utilizzati vari simboli per riferirsi alla pietra filosofale. Uno dei più comuni era il mitico euro-oro, simboleggiante il lavoro ciclico e l'impegno eterno dell'alchimista. Un altro simbolo comune era l'immagine di Cristo, poiché egli rappresentava l'archetipo dell'uomo perfetto, dell'uomo completo. Se l'oro è il più perfetto tra i metalli, Cristo lo era tra gli uomini, sottolineando anche le innegabili influenze gnostiche nell'alchimia. Per concludere, voglio solo aggiungere che l'obiettivo di questo rapporto era esplorare la possibile origine dell'alchimia, delineare brevemente la sua diffusione e cercare di chiarire la vera natura della vera alchimia, ossia l'alchimia spirituale. Questo è stato fatto in modo conciso, in un formato di sinossi, poiché, come potete immaginare, questo è un argomento incredibilmente ampio.
Ovviamente mancheranno molti dettagli ed esplorazioni interessanti, come ad esempio il modo in cui l'alchimia medievale e rinascimentale si è dissolta, assorbita in parte dalla scienza e in parte dall'esoterismo e dall'occultismo. Inoltre, ci sarà un'omissione riguardo ai più rappresentativi alchimisti di questa arte, da Celso a Stanislas de Guaita, Moisès d'Alessandria, Kim Jong di Tycho Brahe, Newton, Cagliostro, Saint-Germain e altri. Inoltre, non abbiamo esplorato l'esistenza di alchimisti nella modernità e, se esistono, in cosa consiste l'alchimia moderna. Pertanto, se questo viaggio vi è piaciuto e desiderate ulteriori approfondimenti sull'argomento, fatemelo sapere nei commenti e con i mi piace. Considereremo la possibilità di realizzare una seconda parte per affrontare gli argomenti ancora aperti. Ovunque siate, vi auguro una buona giornata e fate attenzione a ciò che troverete su questo canale. Non dimenticatevi di iscrivervi per ricevere aggiornamenti e attivare la campanella delle notifiche. Alla prossima volta!